Buonasera e benvenuti, questa è Villa Guattera, io sono Paolo, lei è Paola, siamo parte dell'organizzazione della festa medievale che quest'anno ricorre il 14° anniversario. Per 4 giorni Villa Guattera si è trasformata in un borgo antico in cui antichi mestieri riprendono vita. Qui vedete abbiamo i banchetti dove maestri e artigiani mostrano le loro opere e dietro di noi abbiamo lo spazio dove cavalieri si sono sfidati in sfide, combattimenti, sono stati insigniti nuovi cavalieri, giovani cavalieri che si sfideranno nelle prossime edizioni. Quindi qua a Villa Guattera abbiamo accolto, direi, un alto numero, siamo quasi arrivati a 4.000 ospiti che abbiamo gestito, accolto. L'ultima edizione della Sagra Medievale è del 2019, quindi siamo stati fermi, abbiamo aspettato, ma siamo riusciti a ripartire. Quindi con grande orgoglio quest'anno diciamo che è stata una bella ripartenza. Qui potete trovare cordialità, ma anche del buon gusto, quindi abbiamo la nostra cucina veneta, diciamo che va dai primi, bigoli, gnocchi in diversi condimenti. Abbiamo i maestri della griglia, diciamo che anche quest'anno hanno tenuto alto il nostro nome. E quindi insomma serate in compagnia ma anche di buon gusto, e con questo vogliamo darvi appuntamento al prossimo anno. Vi aspetteremo numerosi sempre nello stesso periodo per ricordare il nostro Sant'Antonio, e quindi venite a Villa Guattera.